Spiro, non ci crederai mai! Ci sono dischi vuoi... Indosserò il jetpack e andrò a fa... Occhio, mucche! Sto arrivando! Sto arrivando! Sto arrivando! Sto arrivando! Abbiamo preso l'ultima un attimo prima che rapisse quest'uomo! Sto arrivando! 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 Grazie a tutti. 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 Nessuno è più veloce di un ghepardo E non ho neanche fatto cadere l'uovo Nessuno è più veloce di un ghepardo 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 Oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.